EZIO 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 Oibo Ma che sta facendo? EZIO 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 EZO EZI EZIO Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Toglieti dai piedi. Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. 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 Che sta accadendo? Non capisco cosa intendo. I miei fondi, le mie truppe, spariti! Le difficoltà finanziarie possono colpire anche chi ha un esercito. Intendete darmi del denaro? No, affatto. Allora userò il frutto dell'Eden per avere ciò che voglio. Posso fare a meno del vostro aiuto. Non mi serve. Questo mi è abbondantemente chiaro Sei al corrente del fatto che il barone di Valois è morto? No, l'avete E perché mai avrei dovuto ucciderlo? Tramava contro di me insieme al mio brillante capitano generale traditore Non sono costretto a sopportare tutto ciò L'hanno ucciso gli assassini E perché non li avete fermati? E come potevo? Hai deciso tu di attaccare Monterincioni, non io Sarebbe ora che ti assumessi la responsabilità delle tue azioni Dei miei successi, nonostante la costante interferenza di falliti come voi Non andrai da nessuna parte Ho io il frutto dell'Eden Fatevi da parte, vecchio Ti ho dato tutto Eppure non ti basta mai Cesare, hai intenzione di avvelenarti Non volevi sentire ragioni Padre, non capite Io ho il pieno controllo di tutto Se voglio vivere, vivo Se voglio prendere, prendo Se voglio che voi moriate, voi morite Dov'è il frutto dell'Eden? Smettila, so io dov'è E perché non mi hai detto che l'aveva preso? Cesare, sono io La tua regina Tu sei mia sorella Niente di più Dov'è? Non m'hai mai amata Dov'è la mela? Dimmelo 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.